Io e i miei amici abbiamo giocato a nascondino su Gmod Trasformandoci in dei mostri giganteschi E' stato divertentissimo Io non ci capivo nulla Sono successe robe assurde Ti dirò un autoprace No, altro è passato l'auto Poi che fai così tanto Dove sta? Non lo so, ucciso Domi Non è uscito da una porta Ma io sono bloccato in una zona Non posso fare niente Ma io volevo, non so guidare Ma per uno? Eh sì, aspetta Ah, ma esistono i tipi su questo gioco Arrivo, no, no Che cos'è, non arrivo più Ti accompagno Ti accompagno così sei sicura che non fai incidente Sto a vomitare, sto vedendo così strane Aspetta Per non far salire il vomito alla testa Basta metterti sotto sopra Aspetta, ti raddrizzo No, adesso mi vedo di là È certo, ovvio, no? Aspetta, ti sto raddrizzando Ma basta, come si esce da sto cosa? Sto vomitando seriamente Non mi toccare, non mi toccare Sporco, so, so, so Ti dirò un'autopressa No, altro è passato là Oddio, sono morto in ginocchio Alla Michael Jackson Ah, è iniziato? Ok, non mangio di me Allora Ah, guarda, mi prendo proprio subito così la vendetta No, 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 non me l'apri L'hai fatita là dietro Ok Dai, l'ho diventata una lampada Ma lascia, so, quel mobile che c'avevi davanti Non riuscivo a prenderti Guardate questo Dove siete? Io non ci sono Perché questo mobile lucica? Vi sono caccato sotto Vi sono caccato della mia stessa ombra Io l'ho trovata poco subito dopo essere appena sporato Dì, ma non parlano manco, zì Ma stanno zitti, zì Stiamo daiardando Mamma mia Ragazzi, ma se volete quando vi trovo Invece di mangiarvi Vi asciugo le goccioline di sudore Sì Ragazzi, io mi sono caccato sotto Perché ho visto l'ombra sotto di voi Pensavo che era uno di voi invisibile Ah, ma c'è più di un piano Eh, ho visto una physic gun qui volare Ma non c'è nessuno Eh, sai che c'hai le visioni Ragazzi, come lo sapete quei deboli in capo? Che ve l'ho detto? Eh, hai presente? Kett, mi chiami l'accensore Mi metto sotto sotto Mi sono girato appena Mi hai detto Kett Spiro! Dimmi dove sei, ti do una mano No, sono uscito Sono uscito Sono uscito perché volevo Vincere dalla porta Mi dai la mano a cercare poco? Non potete È impossibile Ragazzi, ho perso aghi wagi Ragazzi, è veramente impossibile Mi sono buggato Dovevo fare tutti questi questi Come è pazzo? Kett, rifallo Facciamo tutti quello piccolo Facciamo tutti quello piccolo Vabbè Sono pazzo No, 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 no E dove spavamo? Dentro No, vabbè Zipo Questo personaggio è bellissimo Io vedo le cose Ma come l'abbiamo sulle porte? Scusate Ah, ok, c'è una aperta Questo qua è qualcuno sopra Chi era? No, ti... Ah, Isaac, che ci fai sopra? Eh, no, io sono... Io ho visto uno vestito da cameriere sopra Sta giocando Ma non si capisce niente da sta schermata Cammino tutto storto, sto coso Ma che è? Mi sto facendo la cacca di sopra Ma chi è questo qua? Sono io Ok Tecnicamente quello che ho fatto io Mi potrebbe dare una mano Ci passa? Non penso Non penso che ci passa Vi state uccidendo vicenda? Siete un disastro Io sto spolando le waifu Così che... Che distraggo cat È andato sotto, è andato sotto Che è passato correndissimo tantissimo No, è ucciso la mia waifu Ah, no, non ci passi No, ci passi, ci passi, ci passi Gado, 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 gado Non ci fai Dov'è Foglio? Prendi lì L'ho visto scappare di qua L'ho visto scappare di qua L'ho visto anch'io, l'ho visto anch'io L'ho visto anch'io È che... È che... È distorto con questo personaggio Eh, l'ho detto io Quando dicevo io Ho capito Ma un conto è quando lo dice uno in terza persona Un conto è quando vivi lo sballottamento Eh, ora sto venendo sballottato È che Cat è fluorescente E poco invece è... Ma in che senso? Perché Cat è un evito Mi sto immaginando Cat con la divisa No, quella di fluo Che ti dice Accosta qua a destra, capo Dottore Accosta a destra Che... Non ci sono vie di qua Cioè, manca a dire che segui le porte aperte Tutte le porte sono aperte Ah, ok, l'ho visto Io ho fatto un fatto di rumore Non so come vado a non vedere Eh, infatti ho sentito qualcosa Il problema è che Sai perché non ti sentiamo? Perché questo pazzo Pazzissimo personaggio Quando corre Sbatta i piatti Ah, vero, vero Io ho la loro orchestra qua Nelle orecchie Sento che stanno spawnando Sono al piano di sopra No, è stagliato Stanno spawnando roba al piano di sopra Sono stupida Sì, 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 per forza Sì, trasta È tipo di qua Ho sentito qualcosa Oddio, ho tenuto una torta Qualcosa qua Io avevo sentito Infatti qua ha aperto Eh No Eh, cosa? No, che ho trovato? Mi sa che ho trovato il personaggio di lì addormentato Eh, ragazzi Allora, che cazzo? No, non è qua Allora, chi è questo fermo? Ma, siete nel parcheggio? No, mio, c'ha tipo Ho appena mangiato il personaggio No, sono uscito dal personaggio E l'ho lasciato al posto del tuo Sai dove hai messo le waifu? Sì Boh Chi lo sa se sono lì Ok Vabbè, ma non è che ci passiamo la vita Ho odore di waifu Devo ritrovare Ah, quindi è proprio un fuori Io ho trovato il mio coniglio di nuovo Eh, no, però, finito il tempo Io ho perso, era il mio Scusate, ma chi ha mosso i quadrati? Io Allora ci sono passato per quella zona Eh, quei quadrati avevano bloccato la porta Bro, io li ho provati a spostare Ma non ti ho visto Torni ai quadrati Eh, torna in una parola Lo sapevo Guarda che stanno dietro lo spawn Nel senso Aspetta, l'Ade Lo sapevo che avevo trovato qualcosa Perché c'era una porta bloccata Non poteva essere un caso Nel garage I garage sono qua I garage sono qua Dove siete spawnati? Alle spalle? Eh, ma non ti ho visto Non è che sei sparito, però Fatevi accompagnare Eccoli, eccoli, trovati, trovati Eccoli qua Ecco Togliete questi quadrati Allora stavo facendo Sono, sono uscito dal Ah, sì Mi ha uscito qualcuno? Però gli spawnati Dai Noi non possiamo spostarli Ciao Come stai? Favamo ne lanci Lanca al video Questo vale come parcheggio Questa zona Ciao Ciao, salve Vado sopra a controllare Ragazzi, ci ha passato un minuto Comunque Ma non è vero No, ne sono passati due In realtà Ci dici se siamo vicini Come che ne sai Senti suoni? Senti suoni Come che ne sai Non riesci niente a vedere Da dove sei? No, ogni tanto sento i suoni Va bene Il frattempo Deve fare un caffè Tutto a posto Ragazzi Eh, c'è un problema Però Isaac Te l'avevo detto Che stava citando No, sto citando Allora ti dico Che sono arrivato In questo posto Allora se finisce il tempo Ti dici dove sei Hai aperto una porta Per andare in questo posto Ha citato Non ho citato niente Assolutamente niente Assolutamente Ha citato Ha citato Ragazzi Ma ho preso Ma spera Ho mangiato tutti Non posso prenderlo Non posso prenderlo Entro nel container qui? Io stesso Ma in che senso? Aspetta che io forse ci arrivo Ma in che senso? Guarda che non vale Mi è scomparso il personaggio Ma così Ma accettando così Non possiamo saltare noi Eri nel parcheggio Eri dentro un container E poi hai mentito Perché non è vero Che vedevi cose Tu vedevi tutto blu Ma che dici? Guarda che se sguardi Verso l'alto C'è il Vedevi solo il tetto metallico Io quello ti ho detto Tu non vedevi il parcheggio Vedevi il tetto di un parcheggio E' etimologia Ma quindi ho vinto? Hai vinto lo sport Sì Non è Nel tuo video vince sempre lo sport Ma non può vincere sempre lo sport Non funziona così